ho visto quando sono arrivato la polizia, che hanno rotto i finestrini, roba, e poi sono andati, ho sentito anche al 17 via Brigata Padova, che hanno portato via i pacchi Amazon e hanno rubato delle biciclette, sempre allo stesso orario. Auto vandalizzate e saccheggiate mentre i fedeli erano in chiesa. È accaduto in via Tirana, nel quartiere Palestro a Padova, all'uscita dalla messa nella chiesa di San Girolamo, il sopralluogo della polizia, dopo l'allarme lanciato dai proprietari delle vetture danneggiate. 3 le macchine con i finestrini rotti e poi depredate. Il ladro è stato anche ripreso dalle telecamere dei condomini che circondano il sagrato della parrocchia. Nei fotogrammi si vede un uomo vestito di nero che armeggia vicino alle portiere delle auto parcheggiate e poi si allontana. Telecamere posizionate un anno fa dai residenti dei condomini perché gli androni dei palazzi erano diventati luogo di spaccio. Qua capita spesso perché è una zona sta qua che ormai fra droga, gente che va, c'è poveretti, sono poveretti anche, però c'è un disastro qua. Noi abbiamo messo le telecamere. C'è stato un furto 2 mesi fa più o meno nel nostro condominio. Sì. Poi il resto non ho mai sentito niente in questo quartiere, via Palestro forse più in fondo. Vicino alla chiesa e tra i condomini di via Tirana in passato infatti era stato segnalato spaccio di droga, ma con le telecamere il problema era stato risolto, dicono i residenti. Ho visto girare la polizia, è venuto a fare qualche controllo, ma non abbiamo problematiche particolari. Qualche anno fa c'erano stati problemi di spaccio, ma li hanno risolti. Nell'ultimo periodo però ci sono stati dei furti nella zona. Ad ottobre un'anziana era stata rapinata in casa, i ladri e la badante complice sono stati arrestati poche settimane fa. Domenica però il ladro solitario si è concentrato sulle auto parcheggiate. Raid vandalici che sono frequenti a Padova, colpi si sono registrati nelle scorse settimane nel quartiere Arcella, ma era accaduto anche nella Sacra Famiglia e in zona ospedali.